vita, la vita è meglio di quella prima. Ora che la fine del mondo è vicina, sopravviveremo come Hiroshima. Le parole sono armi tra i draghi, salvarmi non si vede uscire. Siamo l'opposto di una calamita, e se mi faranno le lascia di omicida. I tuoi passi sono radioattivi, è un miracolo se siamo vivi. Siamo dipinte di cicatrici che sopra la pelle sembrano graffiti. Qui si parla come bambini, e punti di freddi come sparati.